è raramente molto lui Tiziano Ferro la giallanza dei becchi dei tucani voi siete su testi senza senso il canale dove io invento delle canzoni così lì per lì partendo da dei testi generati da questo marchi ingegno qua questo roba qua che vedete qua davanti che si chiama generatore di testi allora generatore di testi mi dice cambia background va bene ci mancherebbe altro qua abbiamo della gente qua abbiamo un fantastico cielo ultra stellato qua abbiamo delle onde che si infrangono uno che fa del surf qua abbiamo un cesso bel bagnetto molto natura però devo dire carino che cosa mettiamo dai che cosa che cosa non so perché non mi viene a questo questo un testo nuovo ma certo ma ovviamente si aggira in bianchino no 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 randomizziamo randomizziamo cambiamo il titolo nervoso fuori forte truccato restante ogni tanto molto sopra varicato romano lentigginoso stanco lieve meraviglioso ogni tanto incoerente quello prima incoerente quello prima quello prima era un po incoerente vicino molto ogni tanto vicino a mezzo fuori raramente raramente molto facciamo facciamo raramente raramente molto e abbiamo delle celebrità anche o allora generiamo il testo e ci mettiamo dentro delle celebrità che fanno dello sport e e che hanno anche delle professioni alternative qua mettiamo tutto raramente raramente molto zoofilo tiziano ferro lo massimo girettistare ovunque valere pesa pallo ferro pallo vignettista dentro bovaro forte romano dialogato ma il concio ricostruttore oggi seguire raramente raramente molto vulnologo sopra rasboll dentro qualunque vorace pagare nuoto pinnato cercare di pendere grafico paola turani veloce unire rugoso sogna paola turani io non so chi sia mi odiate il veloce il temoroso il esso il arisa solamente arisa unire rugoso sognare allora tiziano ferro sicuramente è zofilo ma gli darei un'altra così un'altra piega ieri anna valle ehi affinché lui tiziano ferro lo massimo giretti massimo giretti ci sta un verbo secondo me azzeriamo mettiamo un verbo lo massimo giretti uscire lo massimo giretti pagare paghiamo massimo giretti ovunque valere pesa pallo vignettista dentro bovaro forte romano dialogato malconcio l'ecostruttore malconcio ma quando mi dai possibilità giusta monte ma il concio la malconcio il costruttore ma però malconcio mettiamo mettiamo anche c'era vedi sotto il costruttore venire il costruttore sia il costruttire sui siti di cui intendere sempre il costruttore oggi seguire raramente raramente molto vulnologo voglio inserire vulnologo ho paura di quale sia la specializzazione di questa professione non voglio saperlo insomma vulnologo sopra rasbo ball anche rasbo è un bel bello sport dentro qualunque vorace pagare il nuoto pinnato pagare abbiamo già pagato però abbiamo pagato il sciletti dentro qualunque vorace ora nuoto pinnato cercare di pendere grafico solamente risonire rugoso sognare non male anche come punteggio cioè mi sembra abbastanza bilanciato vediamo un po una meravigliosa base una andiamo andiamo un po in su facciamo questa cosa niente oggi sono sono mobile mi continuo a spostare la strafa abbiamo anche dei tecnici edili tecnico edile benissimo poi è il segno che l'ho fatta e vado raramente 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 molto lui tiziano ferro lo massimo giletti pagare ovunque valere pesa fallo vignettista dentro bovaro forte romano dialogato sempre il costruttore oggi seguire raramente raramente molto quindi raramente non raramente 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 solamente risa, solamente risa a me rugoso a sognare raramente tecnico e dire molto raramente tecnico e dire raramente tecnico e dire raramente tecnico e dire molto